Buongiorno, anzi buonasera a tutti! Ecco, il grande maestro! Anche questa sera ho il piacere di presentarvi un brano spettacolare! Però vogliamo sottolineare il fatto che tu stia cantando su un monociclo elettrico e stia facendo due azioni contemporaneamente in maniera egregia! E' vero, è vero! Adesso mi dedico una bellissima canzone! Vai maestro! Siamo tutte orecchie! Vorrei sembrare per il tuo bambino e camminare con te per mano Vorrei sentarvi via su quel banco e tu maestra mi padrerai Insegna pure come si deve, come si deve una donna amare Musina tu, comanda pure, c'è già la musica per sognare Vai prosegui ma eh! Sciolgo le grecce e i cavalli Faccio vedere anche la palestra E le tue gambe eleganti ballano Balla per me, balla, balla, tutta la notte sei bella Non ti fermare ma balla fino a che Non finiranno le stelle e l'alba di sotto il tramonto Io non comprendi più il canto e canto a te Dammi la vita, dammi l'amore Di provar cuore e non ti fermare Grazie, grazie! Grande maestro! E poi ovviamente vi terremo aggiornati sulle condizioni fisiche del maestro Con un nuovo video in canotta sul monociclo Facendo delle pose in piena estate Ciao ragazzi, salutate anche voi Salutate anche voi I fratelli Contini Bestie! No al doping!